Tutte le notti faccio lo stesso sogno e lì l'incubo ha inizio. Ho fatto quello che dovevo. Per proteggere il nostro mondo. Non puoi controllare tutto, Strange. Hai aperto la porta tra due universi e non sappiamo chi o cosa può attraversarla. Vandal, tu cosa sai del multiverso? Visione aveva le sue teorie. Credeva che fosse pericoloso. Aveva ragione. Mi dispiace, Steven. La tua profanazione della realtà non resterà impunita. Dovremmo dirgli la verità. Abbiamo perso il controllo. Tu infangi le regole. Attento! E diventi un eroe. Lo faccio io e divento il nemico. Non mi sembra giusto. No! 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 Grazie a tutti.